Un 82enne in visita a Venezia si era allontanata involontariamente dalla comitiva di cui faceva parte insieme al marito, senza però ricordare dove fosse. I carabinieri del nucleo natanti di Venezia, durante un servizio lungo il Rio che costeggia Campo San Pantalon, si sono accorti, anche grazie all'indicazione di un passante, che l'anziana era in stato confusionale. Una volta raggiunta, ha riferito ai militari di trovarsi a Bassano del Grappa e di non ricordare la strada di casa, senza però riuscire a dare altri riferimenti. Solo durante il trasporto in barca i militari hanno notato che la donna indossava una collanina con una placca metallica, in cui era scritto emergenza Alzheimer e un numero di cellulare, quello della figlia. Prontamente contattata, lei ha chiamato subito il padre che disperato stava cercando l'anziana tra i turisti. Dopo pochi minuti marito e moglie si sono potuti riabbracciare in caserma e rientrare così nella loro casa di Bassano del Grappa.